Ok, vai, sono pronto, iniziamo insieme, stiamo iniziando un nuovo episodio nella miniera Oh, che dobbiamo fare oggi? Oggi esploreremo questa miniera con i binari che Stefano ha già fregato, partendo da questo dungeon che è diventata la nostra base Io vorrei, aspetta, vi faccio un po' di torce, vedo lì per l'inventario, però non mi piace butta la roba, capito? No, è tutta la roba che stiamo butta qua dentro Eh, torneremo, torneremo per raccogliere questa Redstones Corazze usate Corazze usate Allora, prosegui di qua, se non mi sbaglio Però possiamo, vedo pure che ci sta qua sopra Dove, intendi lì? Aspetta, mi prendo dei blocchi, perché così possiamo No, qua sopra non ci sta niente, scendiamo sotto Sicuro? Tipo qua? No, qui neanche No, Mario, qua, no, non c'è nulla, c'è dell'acqua No, niente Allora, aspetta, facciamo così Vediamo se ci sta qualcosa sotto Eh, io non so come funzionano bene le miniere Allora, aspetta, scendiamo di qua, dai quattro pali Da questi Ok Perché qua sotto qualcosa ci sta, capito? Vedi qua sotto Ho fatto già un'altra spada per sicurezza Non mi spignete sotto Questo ho già sceso di sotto Ok, pure io Ehi, binari Il binari raccoglie tutto il ferro che vediamo? Sì, che lo portiamo allo spascio Mi si ha rotto Lo pagano pure tanto Qua si conta il rame Ma il ferro si paga bene Il ferro è buono Allora Per questo prendo i binari, capito? Proseguiamo di là? Eh, qua sta l'altro ferro, andovai Aspettami Ok, qua già è finito Perfetto Eee Mi direi solo che si trova oltre tutti i binari Mob particolari Ragni Sì, i ragni abelenati E già li sento Sento un creeper Eh, io l'ho visto Com'era, era bello? Eh, no, l'ho visto scoppiare, sai com'è Eh, ho sentito un ragno piccolo Eh, l'ho sentito anch'io Dove andiamo? Di qua Però sento tanti nemici cattivi Dall'altro lato Stanno oltre sto muro Qua sotto, sì Eh, noi non ci andiamo al momento Ma io continuo a raccogliere Ma qua c'era a sinistra Come facciamo a non andarci? Ma a sinistra è la mano del diavolo Troppo tardi Stanno i binari Aspettami Dove sei andato? Ah, sopra, tu? Sì Eh, Mario, li vedo, li vedo Vieni qua Aspettami, fammi prendere un altro po' di binari Stanno qua sotto Si vedono, guardali Stanno tipo là L'hai vinto? No, che cuccioli Eh, ma questa è l'acqua No, con l'acqua salgono Fermati che fai danno Qua giù sta della lava Binari fa rima con ginari Mario, li hai visti? Stanno qua sotto Sì, li ho visti Guarda che c'ho Bravo, però va da fuoco a una ragnatela Che non può prendere fuoco Secondo me Ah Mario, da qua raggiungiamo lo spawn Rompilo, rompilo questo Perché tanto questi fanno più male che bene Le ragnatele con la spada Ok, il ragno è morto Mi sono spaventato tantissimo Ok, lo rompo Mario, passano ovunque Infiati qua nel muro baggati E proseguiamo di là Tanto c'è ancora tanto da esplorare Converrebbe, sai fa che a un certo punto Tutto il ferro lo smeltiamo E ci facciamo i blocchi Più, almeno risparmiamo spazio Sì E viaggiamo ancora tanto Ma rompi le ragnatele con la spada Possiamo chiamare binari ginari Ok Allora E vabbè Aspè, qua quest'altro legno si scende Che t'avevo detto? Che metto? Eh, non si può sapere Ok, sono quasi sceso giù E vedo la tua roba E la vislazzuli Vieni Fe Ma che fai? Sei molesto Eh, bisogna rischiare ogni tanto nella vita Ma è hardcore Che devi rischia Te morì Allora Io non c'ho spazio per la vislazzuli Quindi tuoi Però ho sentito il tuo piccone che si rompeva Eh, è vero E mi capterò la terza forch' invece Perché non le raccolgo Oh, aspetta Qua continuano di più La miniera? No Il drone? Sì Ok, di qua vorremmo andare Andiamo di qua Qua non hai esplorato No Come vedi, ho metto sempre delle torce dove esploro per marcare il territorio Come i cani quando fanno pipì, capito? Solo che la pipì sottorce Vorremmo di anche non fare la pipì Prendisi i genari Uè, guarda qua che bello È una stanza perfettamente precisa e cubica Preferiamoci qui Ma è troppo... È strana come stranza comunque sia Come stranza È una stranza Oh, un altro spawner di zombie con degli scheletri Cioè, per scheletri intendo ragni Però mi devi aiutare subito qua Rivos Ho fatto milioni di torce Milioni e milioni Milioni di milioni No, ci sta giù uno spawner dirà È quella È un creeper Guarda qua Perché è un party Mario Dio, no, devo scappare Io vorrei far scoppiare sto creeper Così magari... Mario Sto contro i cuori Eh, aspetta Io qua devo combattere mo Perché qualcuno mi ha barato Mario è un creeper Lascia un dischetto Un cd Un harddisk Eh, vedi Magari so file l'importante Mario Sto focchino Mi servo un aiuto Mario Sono avvelenato Sono avvelenatissimo Non riesco a uccidere il ragno Ho ucciso il ragno Ma sono ancora avvelenato Mario Vieni qua Vieni qua Vieni qua Corri Ma ho visto una mela d'oro Deve essere mia Vieni qua dentro No, no, un attimo No, no Ci moriamo Allora Ci serve un piano Mi curo dalla avvelenazione Grande quella palla Che è buttato Che è buttato di nuovo E hai ripreso Mario C'è il carbone Sì Bugia L'ho usato tutto Ma come? Adesso io Però c'è un inchiostro Se vuoi Ma no C'è i miei 52 stick Eh, mi si è rotto il piccone Vado a cercare il carbone Non usare gli stick Sono in convenzione Potremmo usare un secchio di lava E' un altro 64 Mario di stick Se svuoti il tuo secchio d'acqua Che sicuramente Mario C'è nel chat Il book bellissimo Ma tu stai a luttare le cose senza dirmelo Eh, flame E' per l'arge C'è una name tag Guarda quanti binari qua È pieno Sta cassa è pienissima di binari Oh, queste cose Ginari Eh, ginari Giusto Queste cose dobbiamo prendere assolutamente Oh, qua sta la lava Falk Ma l'ho avuto una prontezza di scudo che è stata Non lo so Eh, non voglio manco immaginare Puoi usare la lava per cucinare le cose Lo sai? Eh, la devo versare o devo metter tutto il secchio? Devi prendere il secchio Lo devi mettere nella fornace Al posto dove metteresti il carbone La pasto l'angelo Chiedo scusa, eh Ma così però perdo il secchio No, mi pare di no Alle prime volte su Minecraft si si perdeva il secchio Ma mo' mi pare l'hanno aggiustato e non si perde più Ok, lo spero Ciao Stefano, sei sardo No, no, mi hai beccato Eh, tu c'hai da lo spazio per la Gunpowder? Sì Ma guarda quanti ginari che abbiamo qua Eh, la sacchia di inchiotto vanno prese Ma le ho buttate io Ah Però se vuoi le puoi riprende No, no, ho prescorrendo il Minecraft Eh Chi la so buone Ma mamma, non voglio altri binari Voglio il doge Stefano, Stefano Cosa? Aiutami, ho tre vite Come i gatti C'è un afflitto nello scudo E' un cuore pieno d'amore Dove, Mario? Non c'è nessuno qui Eh, jumpscare, five nights at a scheletro Forse ti ho dato una forchettata Meglio che lascio con battere Usa lo scudo, Stefano Ma non sono capace Tasto destro Allora, ricordiamoci che ti riprende ferro Eh, sì, prendilo tu che io C'ho spazio Quindi, ahia Scusa Ma perché l'hai fatto Posso capire? Non mi chiedi scusa L'hai fatto apposto Ok, ma se l'hai fatto e poi mi chiedi scusa Che senso c'ha? Tiri il sasso e raccogli la mano Eh Le nascondi Vuoi le string? Eh, ma se me le dai C'ho lo spazio Sessantaquattro Ma do, quante ce ne avevi? Due miliardi, eh Allora Vogliamo però scendere un po' qua A meno Vediamo un po' se riusciamo a vedere l'esplorazione Eh, sì, continuiamo a scendere qua sotto Guarda Oh, ma è infinita Che è? Mi ero un attimo perso Ci sta un pipisello Qui stanno zombie Mario, mi sa che c'è uno spawner qua dietro, eh C'è un altro Ah no, non ci ho messo a far nascondilo, guardalo Eh, vedo il braccio Ehi Aio, aio, aio Ok, questo è via schiaffia Ciao Vivistrella Prendo sti genari Vivistrella ancora non avevo mai visto io qua Vabbè, in questa serie Non abbiamo visto uno poco prima di questo Cioè, alla fine dell'episodio scorso Che è successo? Poverdi ragni Non ti preoccupaci, penso io Guarda qua Ci sta pure uno scheletro Ho visto Due ragni, due ragni, due ragni Due ragni, due ragni Uno scheletro, due ragni No, Mario, ti uccide uno scheletro Hai ucciso il ragno Mario, non è uno, sono due Vai, mena, ye, mena, ye, mena Non scappare con altro No, no, mi preoccupo per te, capito? No, Dio, cucciolo Tanto ho solo un cuore e mezzo io Però metto lo scudo alzato Fortuna che mi hanno ricordato di portarmelo lo scudo Do sta sto? Ah, ragnaccio maledetto e maleducato Eh, mi riaggiusto pure l'arco di più Cioè, c'ho guardato la palla Eh, sì, ma ogni volta resta con pochissimi cuori Non va bene Eh, no L'unica cosa buona è che c'hanno tanto cibo alla fine Ma... Ma... Ha passato a cercare uno scheletro Che non mi ha manco visto Stupido Apri gli occhi Ma manco io l'avevo visto È proprio stupido Ci dei passa lui, non io No, la prossima volta andiamo nel nether La prossima volta andremo nel nether Anche ormai, sai Siamo belli equipaggiati alla fine Oddio, tralasciando il fatto che non c'abbiamo diamanti No, tralasciando il fatto che l'unico piccone in diamante che abbiamo fatto Se l'è fregato Lion E poi non è più entrato È vero, anche questo Quindi oggi lo facciamo riportà Anche perché se no l'ossigliere come lo prendiamo? Eh, oggi mettiamo a cercare i diamanti per conto nostro Eh, io ce n'ho uno Alla fine basterebbe altri due Uno che trovo dal coso, dal fabbro E mi sa, a casa ce n'abbiamo uno Quindi possiamo fare una zappa Una zappa? Una spada? Oh, aspettiamo, ne prendiamo un altro e facciamo un piccone Questa è un po' spendazione Eh, siamo poverissimi Che cavolo devi spendere? Va a lavorare piuttosto No, ma sai perché ci facciamo male? Attingo sempre informazioni nuove dai commenti Perché dalle ultime patch di Minecraft L'armatura di ferro Ti fa prendere più danno in base all'altezza da cui cadi Perché è altesante Perché pesi? Capito? No, vabbè, che sfigata Che sfigata Quindi non so se la ritiene una cosa bella o una cosa brutta No, sta solo la lava da sotto Non scende per niente 360 noscope One shot Eh, penso abbiamo finito Abbiamo esplorato tutto? Mario Indovina chi stava per fare le iron trap d'ore E ne stava per fare i sedici Madonna mia Probabilmente ti avrei ucciso io stesso Il nome della rosa Guarda lo scheletro è morto affogato Non pensavo gli scheletri affogassero Eeeh Macarena Aria Sto a pensare come chiude sta Eeeh, sta uno scheletro in l'on dell'etananza Allora Porca miseria No, scop E tu che guardi? Ti hai fatto illumina Stupido Io chiuderò il video guardando quel creeper Ciao a tutti Ciao Do stai? Do che ruogo il creeper? Zrogo Fortuna è uno nostro Su vi registra No